Entro in quest'amore come in una cattedrale, come in un ventre oscuro di balena. Mi risucchia un eco di mare e dalle grandi volte scende un corale antico che è effuso alla mia voce. Tu, scelto a caso dalla sorte, ora sei l'unico. Il padre, il figlio, l'angelo e il demonio. Mi immergo a fondo in te, il più essenziale abbraccio. E le tue labbra restano emanescenti sogni. Prima di entrare nella grande navata vivevo lieta, ero contenta di poco. Ma il tuo fascio di luce, come un'immensa spada, relega nel nulla tutto quanto non sei. Grazie. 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 Grazie.